Buonasera amici sportivi e benvenuti al Circolo Sportivo Ciriaci. Stiamo per assistere alla 23esima giornata di questa Lega Calcio a 8 Serie A. Si affrontano Steaua 2005, padroni di casa da una parte, e FC8 dall'altra. Esce Vladesco e abbranca la sfera. Ancora su Tilinka. Tilinka sbaglia tutto, pallone per Ippoliti! 1-0 FC8. Ma che errore di Tilinka! Un errore davvero grossolano, non è da lui, ne ha approfittato come un rapace Ippoliti, ben appostato all'interno dell'area di rigore. 1-0 quindi al Ciriaci tra FC8 e Steaua. Il metronomo dell'FC8, il numero 4, Fioramonti, ora buono il pallone messo dentro, attenzione, la conclusione col maldestro e c'è il raddoppio dell'FC8 con Corona che è andato a sfruttare al meglio il pallone scodellato da Fioramonti. 2-0 quindi al Ciriaci per l'FC8, rimessa laterale per lo Steaua, stesso Moldovan con le mani, pallone per Vilcu, Vilcu si gira in un attimo e gol del 2-1 del numero 7 che accorcia le distanze qui al Circolo Sportivo Ciriaci su una rimessa laterale. Si è coordinato in una frazione di secondo il numero 7 dello Steaua 2005 Vilcu. Rimessa laterale, Stegaru si libera per la conclusione, 2-2! Che gol di Stegaru! Un destro imprendibile per Bastesin e in un attimo lo Steaua agguanta il pareggio dopo aver subito nei primi minuti di questo primo tempo la reazione dello Steaua 2005, come spesso ci è capitato di vedere. Minicucci si addormenta e si fa soffiare il pallone da Bud. Bud può andare all'1 contro 1. Bud contro Bastesin. 3-2 dello Steaua 2005. In 5 minuti 3 gol dello Steaua. Bud è andato al cost to cost. 1 contro 1 su Giannini. Pallone sul sinistro e un tocco morbido delizioso a scavalcare Bastesin. 3-2 quindi al Ciriaci. Ippoliti si lamenta per un fallo che non c'è. Bud, attenzione, Bud può andare con il destro. Bud, la conclusione e c'è il gol del 4-2 dello Steaua. Ancora lui, ancora Bud, il numero 8 dello Steaua, doppietta personale e proprio sul gol del numero 8 termina il primo tempo. Doccia fredda quindi per gli uomini in nero. Tutto pronto per l'inizio di questo secondo tempo. Fischia l'arbitro. Attenzione, Bud può andare all'1 contro 1, pallone appoggiato per Moldovan e poi il quasi autogol di Giannini, palla che fortunatamente per l'FC8 sbatte sul palo e torna indietro. Sarebbe stata un'autentica beffa questa per il capitano dell'FC8, attenzione però, la conclusione da lontanissimo di Tilinka. Un missile da centrocampo che si insacca alla sinistra di Bastesin, 5-2 per lo Steaua e Tilinka che quindi si rifà con gli interessi dell'errore che lo ha visto protagonista. Ciao Filippo, buonasera a voi, buonasera a tutto lo studio, attenzione ancora la nuova offensiva, costretto ad interrompere i saluti per segnalarvi il sesto gol dello Steaua 2005 con Moldovan. Ma Steaua 2005 che veramente ha trovato una reazione nel periodo non collegato durante il primo tempo. Se avete qualche domanda dallo studio sono ben felice di rispondere. Attenzione, aspetta, ti interrompo per segnalarvi anche il settimo gol dello Steaua. Incredibile la partita che stiamo vedendo al Ciriaci. Ha segnato Mancas, il numero 2 dello Steaua 2005, ma a questo punto dobbiamo segnalare che da qualche minuto l'FC8 è letteralmente uscito dal terreno di gioco. Dicevi Filippo, scusami se ti ho interrotto, ma la partita insomma è del tutto viva ed arriva anche, attenzione, in questo momento il 7-3 ha segnato l'FC8, una carambola all'interno dell'area di rigore. Ancora Steaua in avanti, Mancas ormai in costante proiezione offensiva, Giai, il pallone rimane lì in qualche modo, l'autogol che arriva di Giannini, ci aveva già provato il numero 6 dell'FC8, aveva colpito solamente il palo, forse con un fallo, l'arbitro dice di no. Jordi Minicucci, il tocco delizioso di Ippoliti per l'8-4 dell'FC8 che quindi accorcia le distanze. Bud prova a riaccenderla, Bud con l'esterno da Moldovan sul mancino, palla dentro, poi il tocco e il palo ed ancora un autogol, incredibile, secondo autogol della serata per Giannini.
dalla barriera ed ha murato la conclusione di Bianchi. Allora Ippoliti cerca di mettere dentro il pallone, ancora Bianchi ed arriva il gol del 9-5 e finisce in questo momento la partita al Circolo Sportivo Ciriaci. Steaua 2005 batte FC8 per 9-5. Noi siamo una squadra che in casa giochiamo molto bene e purtroppo abbiamo sbagliato 3 partite di fila e il nostro obiettivo è arrivare in playoff, speriamo fino alla fine.